www.sarvini.it Si, si fanno fattuto. Hai fatto questo, ho fatto fattuto. Poi dopo... Io pensavo... Così davanti a me... Poi ero qua... Le note le davo, io? Eh, si. Si. No, ma il triplo l'ho fatto niente da voi. Quanto va? Si è saltato di un rito così, porca. Il giro prima è sotterrato proprio... Dove hai fatto fattuto? Ah, che fremo. Eh, due gira. Ma ti dava fattuto. E io se non ti dava fattuto? Odi proprio... Uaah! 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 Pensavo era contatto. No, ma è che dove vittà. Il giro... Non si vittà. No, non si vittà. Non si vittà. Non si vittà! No, non si vittà! No, non si vittà! Però non si vittà! Ah, non si vittà!